Miracolo Saldi Saldi Filma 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 Rumoroso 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 Onesto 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 Taxi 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 Confortevole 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 Ingegnare Ingegnere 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Piatto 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 Miracolo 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 Saldi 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 Film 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 Rumoroso Rumoroso Onesto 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 Taxi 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 Confortevole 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 Ingegnere Ingegnere Al di fuori Al di fuori Piatto Piatto Guarbaroba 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 Parete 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 Corretta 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 Appartenere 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 Condividere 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 Undicesimo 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 Mai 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 Paradiso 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 gettare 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte guarbaroba guarbaroba parete parete corretta corretta appartenere appartenere condividere condividere undicesimo undicesimo mai mai paradiso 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 gettare gettare maggior parte maggior parte vasto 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 lixo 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 licon scienza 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 Che cosa? Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Programma. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Dolori. Dolori. Dolore. Dolore. Scusarsi. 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 Vasto. Vasto. Liscio. Liscio. Trascorrere. Trascorrere. Scienza. Scienza. Che cosa? Che cosa? Vicino di casa. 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 Dolore. Scusarsi. Scusarsi. Maniera. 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 Trova. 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 Da. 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 Insetto. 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 Lupo. Pezzo. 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 Trane. Trane. Ricco. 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 qualcosa. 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 Accanto. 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 Maniera. Manager. Maniera. Trova. Trova. Da. Da. Insetto. Insetto. Lupo. Lupo. Pezzo. Pezzo. Trane. Trane. Ricco. Ricco. Qualcosa. Qualcosa. Accanto. Accanto. Crescere. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Giornale. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Grado. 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 Box auto. Box auto. Box auto. Box auto. Diffusione. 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 questo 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 ottenere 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 ottavo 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 crescere crescere i soldi i soldi giornale giornale per favore grado grado box auto box auto diffusione diffusione questo questo ottenere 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 ottavo ottavo contenere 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 Portare. Rispetto. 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 Giro. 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 Mensola. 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 Serratura. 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 Servire. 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 Meravigliarsi. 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 Suolo. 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 Dove? Dove? Dove. Dove. Contenere. Contenere. Portare. Portare. Rispetto. Rispetto. Giro. Giro. Mensola. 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 Serratura. Serratura. Servire. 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 Meravigliarsi. Meravigliarsi. Suolo. Suolo. Circo. Dove? Dove? Circo. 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 Villaggio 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 Ristabilire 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 Limite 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 Polvere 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 Difficile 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 FRA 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 Irritato Costa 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 Diventare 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 Circo Circo Villaggio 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 Ristabilire Ristabilire Limite Limite Polvere Polvere Difficile Difficile Fra Irritato Irritato Costa Costa Diventare Diventare Perfizionare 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 Spazio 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 A buon mercato Solo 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 Riempire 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 Permettere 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 Storia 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 Starnuto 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Avventura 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 Perfezionare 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 Spazio Spazio A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Solo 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 Riempire Riempire Permettere Permettere Storia Storia Starnuto Starnuto Condanna Frase Condanna Frase Avventura Avventura Presto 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 Fuga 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 Presto Prender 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 Patata Dormire? Dormire? Perché? Pigro Capire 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 Mossa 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 Presto Presto Fuga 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 Prendere Prendere Patata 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 Dormire? Dormire? Perchè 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 Pigro Pigro Di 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 Capire Capire Mossa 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 Cucina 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 Tosse Tosse Rifiuto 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 Ombrello Ombrello Palazzo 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 Deve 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 Viaggio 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 Cucina Cucina Corsa Corsa Hanke Hanke Tosse Tosse Rifiuto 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 Ombrello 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 Palazzo Palazzo Ombrello Deve Cucina Deve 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 Ragno. Sposare. Passo. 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 Lacrima. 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 Allievo. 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 Campo. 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 Olio. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Se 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 Arrabbiato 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 Ragno Ragno Sposare Sposare Passo Passo Lacrima Lacrima Allievo Allievo Campo Campo Olio Olio Un altro Un altro Se Se Arrabbiato Arrabbiato Preferito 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 Cerchio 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 Loro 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 Secolo Sciopero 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 Posare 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Timido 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 Contanti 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 Classe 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 Preferito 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 Cerchio Cerchio Loro Loro Secolo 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 Sciopero Sciopero Posare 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Timido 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 Contanti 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 Classe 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 Bene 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 Contanti Si Ai cui Se Map Un Desai Di chi? Straniero. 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 Mordere. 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 Sedersi. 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 Guadagno. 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 Fallimento. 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 Valido. Pulito. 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 entrata bene bene noioso noioso di chi di chi straniero straniero mordere mordere sedersi sedersi guadagno guadagno fallimento fallimento pulito pulito entrata entrata pilota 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 Incidente Incidente Parimento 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 Aspettarsi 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 Conoscere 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 Metallo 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 Nessuno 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 O O O O O Niente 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 Intelligente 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 pilota pilota incidente incidente pavimento pavimento aspettarsi aspettarsi conoscere conoscere metallo metallo nessuno nessuno o o niente niente intelligente intelligente mente mente ogni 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 continua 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 isola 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 cartone animato cartone animato cartone animato Cartone animato Vaso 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Amaro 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 Generalmente Generalmente Escursioni a piedi Escursioni a piedi Mente Mente Ogni Ogni Continua Continua Isola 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 Cartone animato Cartone animato Amaro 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 Generalmente Sbucciare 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 Raccogliere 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 Dolce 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 Coppia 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 Vita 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 Soggetto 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 paura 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 roccia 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 sangue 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 sbucciare sbucciare raccogliere raccogliere congratulazione congratulazione dolce dolce coppia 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 vita vita soggetto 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 paura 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 roccia roccia sangue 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 castello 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 privato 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 quotidiano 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 Rotolo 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 Noi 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 Aderire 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 Dizionario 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 Comunque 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 Vacanza Aumentare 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 Castello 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 Rotfeld Rotolo Rotolo Drum想 Rotolo Rotolo noi aderire dizionario comunque vacanza aumentare aumentare eccitare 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 gusto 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 stupido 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 preferire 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 crepa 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 febbre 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 azienda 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 Misurare Affamato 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 Smussato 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 Eccitare Eccitare Gusto Gusto Stupido Stupido Preferire Preferire Crepa Crepa Febbre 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 Azienda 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 Misurare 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 Affamato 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 Smussato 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 Popolare Himmomet Popolare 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 Prezioso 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 Diplomato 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 Tavolo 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 Pratica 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 Splendere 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 Cura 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 Polpo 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 Stare Stare In Piedi Stare In Piedi Stare In Piedi Piedi Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Popolare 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 Prezioso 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 Diplomato Diplomato Tavolo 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 Cura Cura Polpo Polpo Stare in piedi Stare in piedi Essere d'accordo Copia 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 Certo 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 Prendere in prestito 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 Ascolta. Generale. Generale. A voce alta. A voce alta. Discorso. Discorso. Scogliattolo. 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 Disegnare. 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 Accedere. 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 Volontà. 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 Tome. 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 Come. Filato. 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 Coca-Cola. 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 Cioccolato. Cioccolato. Cioccolato Giovane Forma Forma Scogliattolo Disegnare Accedere Accedere Volontà Volontà Come Come Filato Filato Coca-Cola Coca-Cola Cioccolato Cioccolato Giovane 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 Forma Doppio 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 Genitor Genitori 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 Confuso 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 Passaggio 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 Soffio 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 Lavanderia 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 Ladro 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 Drogheria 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 Nulla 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 Mercato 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 Doppio Doppio Genitori Genitori Confuso Confuso Passaggio Passaggio Soffio Soffio Lavanderia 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 Ladro Ladro Oibile Loro Drogheria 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 minuscolo passato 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 spiaggia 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 diligente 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 coraggio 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 fazzoletto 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 chiaramente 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 perdona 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 celebrare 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 calma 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 passato spiaggia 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 schiaggia calma bloccare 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 dinosauro dinosauro attraverso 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 impaurito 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 sacco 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 paio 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 silenzioso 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 terribile terribile ordine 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 dovere bloccare dinosauro dinosauro attraverso attraverso impaurito impaurito sacco sacco paio paio silenzioso silenzioso terribile terribile ordine ordine dovere dovere anche se anche se anche se anche se anche se incontro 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 spesso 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 riparazione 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 Avviso Amichevole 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 Linea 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 Sabbia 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 Strisciare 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 Spiegare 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 Anche se Anche se Incontro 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 Spesso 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 Riparazione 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 Avviso Avviso Amichevole Amichevole Spiegare Linea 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 Sabbia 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 strisciare spiegare qualunque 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 fretta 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 scalata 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 buio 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 università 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 raccontare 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 Contro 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 Creare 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 Ospedale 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Qualunque Qualunque Fretta Fretta Scalata Scalata Buio Buio Università Università Raccontare Raccontare Contro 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 Creare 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 Ospedale Ospedale Close Dietro a Dietro a Dietro a Poteva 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 In giro. In giro. In giro. Sopra. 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 Secondo. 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 Introdurre. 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 Così. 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 Tradizionale. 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 Quale? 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 Corona. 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 ? Corona. Pensare. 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 Poteva. Poteva. In giro. In giro. Sopra. Sopra. Secondo. Secondo. Introdurre. Introdurre. Così. Così. Tradizionale. Tradizionale. Quale? Corona. Corona. Pensare. Pensare. Sveglio. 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 Ignorare. Guaio. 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 Du coveto. Guaio. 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 spazzare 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 progettista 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 seguire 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 natale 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco Parecchi. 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 Sveglio. Sveglio. Ignorare. Ignorare. Guaio. Guaio. Data. Data. Spazzare. Spazzare. Progettista. Progettista. Seguire. Seguire. Natale. Natale. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Parecchi. Parecchi. Metà. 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 Abitudine. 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 Luminosa. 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 Persona. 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 Scambio. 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 Caro. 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 Pellacanestro. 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 Regalo. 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 Regalo? Odiare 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Metà Metà Abitudine Abitudine Luminosa? Luminosa? Persona Persona Scambio Scambio Caro Caro Pellacanestro Pellacanestro Regalo? Regalo Odiare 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 Mal di denti Mal di denti Moderno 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 mezzo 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 marmellata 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 dimenticare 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 famoso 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 trimestre trimestre due volte due volte due volte due volte stanco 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 trippor a ingesto il dimenticare al dimenticare ingesto mezzo mezzo marmellata marmellata dimenticare famoso famoso senza senza trimestre trimestre due volte due volte stanco stanco spingere spingere linea zig zag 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 importante importante salta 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 apprezzare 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 lotto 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 globo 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 mal di testa mal di testa mal di testa durante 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 linea linea zig zag linea zig zag grido grido importante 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 salta salta apprezzare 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 soleggiato mal di testa durante rompere rompere simpatico simpatico contare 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 insegnare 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 immagine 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 salato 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 fornitura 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 sembrare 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 utile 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 disco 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 rompere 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 insegnare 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 simpatico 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 elicottero elicottero mostrare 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 settimo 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 credere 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 sesto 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 corto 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 proprio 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 vero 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 gara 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 guida guida elicottero mostrare mostrare settimo settimo credere credere sesto sesto corto corto proprio vero vero gara guida guida colla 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 attento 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 scegliere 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 pericoloso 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 Maleducato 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 Palestra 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 Grotta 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 Aspro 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 Signore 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 Meglio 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 Colla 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 Attento Attento Pericoloso Scegliere Pericoloso Pericoloso Maleducato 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 aspro signore meglio dentro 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 abbraccio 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 rosa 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 dividere dito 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 momento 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 assistere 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 delizioso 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 nascondere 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 costruire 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 dentro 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 abbraccio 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 rosa rosa e a e dita a sospettare Assistere Delizioso Delizioso Nascondere Nascondere Costruire Costruire Causa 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 Lavoro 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 Frustrare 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 Pubblico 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 Aspettare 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 Stazione, appena, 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 significare, significare, significare. Significare, volere, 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 già, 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 causa, causa, Lavoro Lavoro Frustrare Pubblico Aspettare Aspettare Stazione Stazione Appena Appena Significare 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 Volere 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 Già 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 Discutere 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 Conservare Conservare �로 Conservare Conservare Oceano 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 Vario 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 Potrebbe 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 Cinese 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 L'agro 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 Intelligente Intelligente Macchina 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 Erba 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 Discutere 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 Conservare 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 Oceano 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 Vario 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 Potrebbe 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 Cinese Cinese L'agro L'agro E' più L'agro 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 Erba Ambulanza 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 Interessante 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 Magnete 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 Dare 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 Primo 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 Imbarazzato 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 Museo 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 Una volta Un Una volta Un Volta ancora perdere perdere ambulanza interessante interessante magnete magnete dare dare primo primo imbarazzato imbarazzato museo museo una volta ancora ancora perdere perdere genere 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 cartello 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 sentire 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 ruvido vista vista cravatta cravatta solitario solitario sparare sparare tesoro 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 chiodo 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 cartello sentire sentire ruvido ruvido vista vista cravatta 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 tesoro tesoro chiodo chiodo pure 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 indossare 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 Capaci. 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 Salvare. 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 Tirare. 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 Giungla. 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 Diverso. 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 Favore. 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 Maniglia. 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 Arachide. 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 Pure. Indossare Indossare Capace Capace Salvare Salvare Tirare Giungla Giungla Diverso Favore Favore Maniglia Maniglia Arachide Arachide Nervoso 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 Taglia Stano Stano Strano Differenza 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 Tonno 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 il quarto pettine gattino vertiginoso presto presto nervoso taglia taglia strano strano differenza differenza tonno tonno il quarto il quarto pettine pettine gattino gattino vertiginoso vertiginoso presto presto prestare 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 francese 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 tutti e due capitale premio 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 pazzo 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 cittadina cittadina poesia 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 lamentarsi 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 prestare prestare francese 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 tutti e due tutti e due capitale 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 premio premio pazzo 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 vela vela cittadina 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 poesia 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 lamentarsi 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 stagno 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 capitano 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 Tra bagno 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 Bisogno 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 Colpa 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 Ritorno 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 Fiducia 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 Scacchi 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 Ragazzo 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 Stagno Stagno Capitano Capitano Tra Tra Bagno Bagno Bisogno Bisogno Colpa Colpa Ritorno Ritorno Fiducia Fiducia Scacchi Scacchi Ragazzo Ragazzo Ulteriore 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 Male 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 Passatempo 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 Graffiare Graziare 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 Citare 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 Morto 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 Esprimere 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 Lingua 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 Difronte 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 Giapponese Ulteriore Male Passatempo Passatempo Graffiare Graffiare Citare Citare Morto Morto Esprimere Esprimere Lingua Lingua Di fronte Di fronte Giapponese Giapponese Marzo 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 Medicina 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 Leggere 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 Abbastanza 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 Perdonare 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 Velocemente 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 Martello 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 Angelo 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 Dentifricio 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 Pace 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 Marzo Marzo Medicina Medicina Leggere Leggere Abbastanza Abbastanza Perdonare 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 Velocemente Velocemente Martello Martello Angelo Angelo Dentifricio Dentifricio Pace Teatro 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 Questi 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 Pesante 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 Movimento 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 Linguaggio Linguaggio Insieme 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 Desiderio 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 Obiettivo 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 Comico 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 LINGUAGIO INSIEME DESIDERIO OBIETTIVO COMICO ALTRO ALTRO